Notiamo Treviso, sicuramente squadra non di alto ma di altissimo livello, è partita con una sconfitta domenica scorsa a Piacenza ma anche per via di parecchie infortuni che hanno coinvolto giocatori importanti come Frantinelli, Gruttini, lo stesso. Quindi alla fine un incontro molto complesso, perché anche Treviso avrà la voglia di farsi immediatamente davanti al pubblico l'esodio stagionale con più di 5.000 persone, quindi sicuramente non è la partita più adatta a voi, visto anche purtroppo la settimana complessa con parecchie problematiche anche le infortuni, purtroppo da Santa a quale io auguro una pronta guarigione, dall'infortunio dal dito della mano destra, lo stesso Bedini con la scambigliata a continuare la settimana che è besta con qualche problematica durante questi ultimi giorni. Quindi affrontiamo questa partita, è chiaro, con entusiasmo, come sempre, vogliamo essere positivi, vogliamo ogni volta vendicare la pelle, però dobbiamo essere consci del fatto che troveremo una delle migliori squadre del campionato, con esperienza, con grande varietà di soluzioni, con una panchina lunghissima, con un americano che per campionato in Supercoppa è anche la prima a veramente dettato legge che Brown, una serie di giocatori italiani, ripeto, dal carisma, dalla personalità, dalla tecnica di primi suoi, neanche un musso, un giocatore di grandissimo livello, riuscita dai blocchi, tiratore micidiale. Il tutto condito dal fatto che devi un adottore estremamente esperto e competente, quale Stefano Pilastrini. Noi, ripetisco, andiamo con entusiasmo, con voglia, con quelli che sanno come la categoria, ma vogliono essere sempre umili, ma anche dignitosi, affrontiamo la partita con voglia, con entusiasmo, sempre parlando al meglio. E' un'altra parte che ha mostrato, vuoi noi, ma sicuramente bisogna dire una partita maggiore per poter entrare veramente, in un certo modo, anche a livello di intensità mentale nel nostro sistema di gioco. Affrontiamo, ripeto, questo match con questa idea, cercando, ripeto, di fare il meglio possibile.